Buonasera, voglio a Forza Napoli sempre, congratulazioni ai campioni d'Italia, il Milan. Ecco Bippo faccio e dice, ben vedi, ben vedi, in bene ma mi invidio. Ha vinto la squadra che effettivamente ha sbagliato di meno, è stata meno avvantaggiata rispetto all'Inter, c'è da dire. Ha vinto la squadra che tiene più palla, più palla, sì, più voglia di vincere, che è quello che non mi ha tenuto, è quello che non mi ha tenuto, e poi ha vinto la squadra che a livello societario noi teniamo tutti i laurenti, io il padre, il puerche Roma, e il Milan c'è a Paolo Maldini. Congratulazioni Milan, veramente te lo dico col cuore da innamorato del Napoli, rosico, è vero, ve lo siete meritati, congratulazioni. Purtroppo noi stiamo già in Napoli, ma non abbiamo questo puerche Roma. che mi fa? Sempre forse a Napoli però, sempre.